Ah, parta l'acqua, l'acqua, che mi dai? Dai, un pochino d'acqua, qualcosa! Bravo! Forza, forza Lazio! Porca p***a! Dai, dai che non siamo più amici, ok? Non siamo più amici! Amici, voglio bere un ciupino! Bevuto, ok? Ho vita, ho vita mia! Ho il cuore, il tuo cuore! Sei stata un primo amore! Un primo amore, non te lai, con me!